C-Cioppino, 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 non vedi via! C-Cioppino! C-Cioppino! C-Cioppino, andiamo! Io sono C-Cioppino! C-Cioppino, andiamo a C-Cioppona! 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 C-Quanto mi hanno messo una bevuta? C-Un sacco, vai! Un bicchiere! Un sacco! Un bicchiere era? Non vabbè, era un bicchiere! Si, era un bicchiere che mette! C-Cioppino! Tutto ad un sorso, va tra un po' con scredito! C-Cioppino! C-Ci였습니다! Un bicchiere? Stassotti! C-Cioppino, asciutto per eventualmente un bicchiere!